Aiiiiiii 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 Ho un problema nella schiena, funziona a metà Ogni intanto parte un suono che fa Aiiiiiii Aiiiiiii Non so si c'ha fazzù o cato in terra Faccio nu star nudo e porto la tonterra Non vi doi lontano, manco i vicino Io non sento nenti Ai, tutti i gini, i dolori, andiamo nu dottori Cuti che sei bagarri, andiamo uospedali Con l'ernia sciatologia, andiamo a farmacia Ai, ai, ai Ai, mi ha comerto Mi tolono gli ammi E mi tolono i brazza, ragazzi Se montassi sta barca Masci, allora speriamo che ne portassi stecchino Come stecchino? Che tu che fiasci un fornare a crociera Ah, schettino E io che dissi, stecchino? Va a bocca Comunque, oggi andassono dottori Certo che andai Mi dissi che hai l'osteoporosi Eh, e a mia mi dissi che hai l'osteoporosi Allora non hai nenti? Come nenti? Un dottore mi disse che l'hanno tutti Allora l'hai, magari io Capaci, ma a me è più gravi Ah, più gravi? A mia mi dissi che io ho pure i calcoli E c'è tu che hai i calcoli Facessi più cinquant'anni a commercialista che vuoi tu Ah, ma chi steppa Che ci manca qualche rodella Eh, mi dole magari a rodella accanto al ginocchio Che ti ne pare? Ah, e mia mi dissi che sono incinta Eh, com'è possibile? Ho 86 anni, mo' Eh, grazie a te Da ricetta Tu mi lasciano capire L'applicio di moragone Oh, andai Oh, andai Oh, andai Oh, andai Grazie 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 Grazie